Elisabetta Gardini, ciao Elisabetta e te hai delle canzoni che ricordi dello Zecchino d'Oro? Sì, tante, perché io ero un'affezionata, correvo a comprarmi il pericolo di piccoli con tutti i testi me li imparavo tutti che ne so, poi le confondo anche, ma per esempio Fammi crescere i denti davanti, è un Zecchino d'Oro, no? Sì, sì e poi cosa c'era? Dai, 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 dagli una spinta pof, pof, sbuffa, sbuffa, e dopo posso andare avanti per delle ore E adesso che hai finito di fare una donna per amico, fai anche altre cose? Beh, tanti, c'è la seconda serie di una donna per amico, ci sono altre cose nella fiction e poi tanto teatro, insomma, va il futuro pieno Elisabetta, un saluto per Radio Gamma Io sono Elisabetta Cardini e mando un saluto affettuoso, un abbraccio forte a tutti gli amici e gli ascoltatori di Radio Gamma Ciao! Beppone russava nel grande giardino e sul suo nasone volò un moscerino Il vento suonava un bel balzerino, così il moscerino si mise a balar Uh la la, uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer del moscerino Uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer che fa la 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 Ma un gatto birbone e pazzerellone colpì il moscerino, graffiò il suo nasone E il balzer finiva e il gatto fuggiva, così per Beppone l'incanto svanì Uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer del moscerino Uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer che fa la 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 Uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer del moscerino Uh la la, uh la la, uh la la, uh la la, questo è il balzer che fa la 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 Un grande applauso per l'Elisabetta e i gardini, ciao Elisabetta Uh la la, uh la la, uh la la, uh la la